Ciao a tutti, benvenuti nel mio canale. Oggi preparo una salsa di prugne. È una salsa ed è anche un dessert in sé. Si utilizza con il riso, con arrosto oppure con gli snacks. Eppure si utilizza anche come un dessert al cucchiaio. Questa ricetta è pakistana ed è molto facile da preparare. Questa salsa ha un gusto aspro dolce, è molto buona e deliziosa. Ora vediamo insieme il procedimento per preparare questa salsa e guardiamo insieme quali sono gli ingredienti che vengono utilizzati in questa salsa. Cominciamo dagli ingredienti. Gli ingredienti che utilizzo per realizzare questa salsa o dessert sono 500 g di prugne secche, 450 g di zucchero, 500 ml di acqua, un cucchiaino di sale, peperoncino rosso mezzo cucchiaino, pepe nero mezzo cucchiaino e utilizzo i semi di melone un cucchiaio. Poi aggiungo dentro una presa di colore rosso, questo è opzionale, potete anche evitare di aggiungerlo. Adesso facciamo la salsa. Adesso ho preso una casseruola e aggiungo dentro le prugne secche che ho lavato, aggiungo l'acqua, aggiungo lo zucchero, sale, aggiungo peperoncino rosso, pepe nero, mescolo tutto e aggiungo dentro il colore, solo un pizzico aggiungo. Ho mescolato tutto bene, adesso mettiamo sul fuoco medio-basso e dobbiamo cuocere per circa 10-15 minuti, finché le prugne saranno ben cotte. Se vedete che le prugne non sono ancora ben cotte e l'acqua si è asciugata, allora si può aggiungere un po' di acqua, però lo sciroppo non deve essere molto liquido, ma deve essere denso. Dopo vi faccio vedere a che punto dobbiamo finire di cuocerlo. Sono passati 10 minuti e a questo punto il volume delle prune è aumentato, si vede che si sono cotte. Adesso ho aggiunto i semi di melone e adesso cuociamo ancora per 2 minuti a fuoco alto. Volendo si può aggiungere dentro anche le mandorle, a tante persone piace. Sono passati 2 minuti, a questo punto vedete che lo sciroppo è diventato denso. Quindi chiudiamo il fuoco e lasciamo raffreddare. Quando si raffredda lo sciroppo diventerà ancora un po' denso. A questo punto fermiamo di cuocere, la salsa è pronta e lo impiattiamo. Ho già impiattato, la salsa si è raffreddata, lo sciroppo si vede che è denso, deve essere di questa consistenza. In questo modo possiamo conservare anche in frigorifero in un contenitore chiuso circa per 2 mesi o anche di più. Io lo conservo fino a 3 mesi. Se invece la consistenza dello sciroppo è liquida, allora non si può conservare per lungo periodo. Le prugne che ho utilizzato per fare questa salsa non sono denocciolate, in questo modo il gusto è ancora più buono. Come vi ho già detto che si utilizza anche come un dessert al cucchiaio. Spero di essermi spiegata bene, se avete qualche domanda potete scrivere nei commenti e vi risponderò. Se vi è piaciuto il mio video allora fate il like, commentate e condividete la ricetta con gli amici e familiari. Iscrivetevi al mio canale per altre ricette buone e deliziose pakistane e indiane e di altri paesi. Grazie per aver guardato questo video.